mention the accuracy. Accuracy. Poi dopo una sicurezza, certo che sono 50.000 euro, quanti costi di differenza. So it's a question of the owner that likes the technology of the machine and the accuracy. Because, we say now this is a 5 years old machine. We say that the accuracy is like having a new one. No, ma è una collega, non è che... Vediamo di fare a lavorare. Ecco, come dicevo prima, in realtà noi adesso da fuori e lui da lì, ma anche altro così perché si muove. No, vedi. Sempre che